un bravo ragazzotto, mi spiace tanto che sia mancato. Taglio di Po, una tragedia che ha scosso la comunità intera. È stato trovato senza vita nella sua abitazione Renzo Maccapanni, 56 anni. Dalle prime ricostruzioni l'uomo sarebbe morto intossicato per aver respirato le esalazioni di monossido di carbonio prodotte dal generatore di corrente funzionante a benzina e che usava, da quando gli era stata interrotta, l'erogazione di elettricità. Mancheva la luce, mancheva le cose, la macchina. I cittadini sono rimasti tutti un po' male perché non pensavano che c'è una morte così assurda. In paese Renzo era conosciuto, in tanti piangono l'uomo che si fermava a fare due chiacchiere nel negozio o sul marciapiede che stava spazzando, faceva lo stradino proprio per il comune. Una persona mite, sorridente, aveva molte buone qualità, aveva un buon rapporto con i suoi colleghi e fungeva il suo lavoro con attenzione. Mi domandava sempre, ogni giorno mi fermava: senta, venga qui che parliamo un po', che lei piace la fisica, mi piace anche a me. Veniva tutti i giorni a trovarmi qua in barberia e facevamo degli scambi di ragionamento, di cose varie, come va in politica, un po' di tutto. Lui era molto documentato oltretutto. Renzo Maccapanni viveva solo, non era sposato, i genitori morti da tempo. Da circa 2 anni viveva senza energia elettrica. I servizi sociali del comune erano a conoscenza della situazione e l'avevano aiutato nelle difficoltà. Lui aveva anche un carattere molto orgoglioso, se è per questo a volte rifiutava anche qualche aiuto, ma però il comune, i dipendenti, io stessa siamo stati sempre presenti. Mercoledì il tragico incidente, di fatalità si parla, tutti escludono possa essere stato un gesto volontario. Magari forse l'ha acceso e dopo ha detto prima di andare a letto magari lo spengo e magari si è seduto in poltrona a guardare la TV e lì si è addormentato. Un malfunzionamento del generatore a benzina, il monossido che satura l'aria e la casa diventa una trappola. Ora la comunità attende solo l'arrivo del nulla osta per avere la data dei funerali. Il comune si prenderà in carico sia del funerale e di tutto quello che ci sarà bisogno.